Stendi le gambe, brava. Morbida. Benissimo, ancora una. Morbida. Brava. Perfetto, ci siamo. Giù rilassata, brava. Ferma così. Siamo solo all'inizio. Lascia cadere, morbida, brava. Abbandona il braccio, benissimo. Ok. Mano qui. Bene. Ok. Lasciati cadere, abbandonata. Brava. Non ti spaventare, benissimo. Ok, giù le gambe. Brava, morbida. Perfetto. Lascia cadere le gambe. Brava. Stendi di nuovo le gambe, rilassati, abbandonati, brava. Bene, ancora una, morbida. Brava. Ok. Chiara, mi blocchi le da sopra? Brava, grazie. Beh, volevo far vedere anche la presa di Chiara che è importante. Brava, ferma così. Hold on. Bene, grazie. Vieni di nuovo in aiuto. Grazie Chiara. Sì. Ok, grazie. È un pochino forte questa. Tutto bene? Sì. Ok. Ok. Brava, vedi che ci siamo riusciti? Bene, I got it. Bene. Allora, giriamoci a pancia in giù. Brava, non resta così, era perfetto. Adesso resta con i gomiti così, brava. Lascia cadere la testa che la tengo io. Così, lasciala cadere, brava, di peso. Ti devi rilassare, eh? Testa di peso, la tengo io, rilassati, morbida, morbida, abbandona di più. Brava, ferma così. Perfetto. Abbandona, brava. Perfetta. Ci sei? Sì. Bene, piano piano. This is my personal technique, is the Sphinx technique, la tecnica della Sfinge, si vede dalla posizione. Abbandonata, brava, rilassata, perfetto. Abbandona.
Bravissima. Tutto bene? Inspira, fuori l'aria. Brava. Fuori l'aria. Fuori l'aria. Brava, ci siamo. Bene. Chiara, ho bisogno di te. Ci prepariamo per un sacro. Ci sei? Sì. Vieni. Bravo. L'altezza va bene? Allora, abbiamo iniziato da questo lato, un pochino bloccato a sinistra. Vieni, ruota la testa. Sì, va bene anche così, perfetto. Sì, può andare. Bene. Tranquilla, Sì, sì. Resisti? Tu bene? Fastidio? Sì, adesso salto un pochino, ma tranquilla, è tutto ok. Che vedi che sta? No, tranquilla, adesso lo senti, faccio delle piccole pressioni in questo modo. It's E mi just- senti da She's fastidio. just jumping. No, no, ok. Tutto ok? Mhm. Bene, con un trastino finale, eh? Ecco l'ultimo. Brava, perfetto. Our cameraman today is sleeping. It's early morning. Una mattina troppo presto per il nostro cameraman. Ancora non è ingranato. Ecco, capito perché devi essere forte? Bene. Resisti. Ecco fatto, benissimo. Rilassata, brava. Ultima. Bene. Ok, così va bene. Suspense del guanto. Ci siamo pronti? Ok, rilassata, comoda, comoda, bene. Rilassati. Bene così. Fa un pochino male, piano piano. Tutto ok? Resisti. Brava. Piano. Ancora una. Ok, apri un pochino, brava, rilassata così, adesso abbandono la bocca, perfetto, rilassata, tranquilla, ok, buona la prima, ok, tutto bene? Un pochino, questo è un po' fastidioso, bene, grazie Chiara. Brava, questa è la mandibola, ci sei? Piccolo. riprenditi. Ok, this is a jaw technique. Important trust. Ok. Tu rilassati, la tecnica è molto simile, vado leggermente più verso il basso, rilassata. The thrust will be a little more downward in this case. Brava, lascia cadere morbida morbida la mandibola. Perfetto, la seguo io. Brava. Abbandonata. Perfetto. Lascia scivolare proprio la bocca. Benissimo. Ci sei? Tutto bene? Sì. Pausa.
Rilassata. Perfetto. Benissimo. Ok. Tranquilla. E adesso ci mettiamo seduti da questo lato, vieni. Siediti qua. Guarda davanti, dovresti girare un po' la testa. Tutto bene? Sì, sì, sì. Esatto, fatta scrocchiare cosa. Sì, aspettiamo un pochino. Lean backward, brava, così, lasciati cadere via. Benissimo. Brava. Ci penso io, ferma, eh. Più rilassata. Brava. Bene così. Manca poco. Ancora più rilassata, lascia cadere la testa. Abbandonatissima. Ok, così, buona. Ci sei? Sì. Bene, riprendiamoci un attimo. Ultime due tecniche abbiamo finito. Bene. Mano qui. Tieni il collo, adesso rilassati. Lascia morbida. Bene così. Lasciati cadere di lato. Brava, sei abbandonata. Morbida, morbida. Ok, ancora proprio rilassata. Brava, abbandona, abbandona. Ok, buona. E adesso aspetta che controlliamo ancora una cosina. Bene, lasciati cadere. Più rilassata che puoi, abbandonata, abbandonata, abbandonata. Ok, buona. Blocco io, tu rilassati, bene. Morbida, abbandonata, abbandonata. Lasciati proprio guidare, abbandonati. Lascia cadere, lascia cadere. Brava. Tieni sempre le mani incrociate dietro, però tu rilassati col corpo. Brava. Brava. Bene, così. Ci sei? E adesso? Mi rimetto sempre le mani. Sì, sì. No, adesso puoi incrociare qui così, guarda. Una qua Ah, e una ok. qua. E ti rilassi. Ancora un po' più morbida, più rilassata, brava. Ok, ci siamo. Benissimo. Vieni, passati qua. Possiamo riprenderci un secondo, tutto ok? Sì. Bene? Allora, facciamo un saluto ai nostri amici. Ah, ok, va bene. 3, 2, 1. Ciao.